E' un'altra cosa! E' un'altra cosa! Fate l'arco! Attenzione! Molla quel pezzo di pane, straccione! Smettila di chiamarmi straccione! Straccione, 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 straccione Se vuoi mangiare perché non ti trovi un lavoro come gli altri, straccione! Perché con la crisi nessuno mi assume Ma se la manovra finanziaria varata da Sultano E' messo importanti incentivi per chi stipula contratti di apprendistato, straccione! Che figura! Forza Sultana